Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo mio nuovo video slime. Ho comprato un kit di slime che è colla per slime trasparente del mio colore preferito, quindi sia il blu, e insieme alla colla blu c'era un attivatore e per sicurezza, se non funzionava, ho preso anche del bicarbonato di sodio. Io la colla l'ho già messa perché era dura e quindi non riuscivo con una mano. Ecco la colla, devo dire che è abbastanza densa già da così, e vado a provare con l'attivatore. Metto qualche goccia e vado a girare. Ovviamente io faccio poche dosi e già sta riuscendo, wow! Vado e giro. Però secondo me ci vuole un po' di bicarbonato, che dite? Vabbè dai, metto un po' di bicarbonato di sodio. Vado a girare. Domani vi farò vedere un video, domani vi farò vedere un video dove ho fatto uno slime, io, che l'ho inventato, e vi svelerò la ricetta perché è un po' difficile da farlo e devo prendere soltanto la colla. Quindi domani vi faccio vedere come ho fatto quello slime e così poi un giorno lo realizziamo insieme. Allora, lo slime che è venuto è questo. È diverso da quello di prima, trasparente, perché è appiccicoso, come potete vedere, cioè non si appiccica però rimangono residui, però è carino. Mi raccomando, iscrivetevi al mio canale, attivate la campanella con le 2 spunte di lato e mettete mi piace se anche voi volete darmi qualche consiglio su qualche ricetta slime. Mi raccomando, mandatemi qualche ricetta giù nei commenti, così io la proverò insieme a voi per vedere cosa riuscirà. Noi ci vediamo domani con lo slime che ho inventato. Ciao!